indossato solo questa maglia, quindi per me è tutto. Ciao Beppe. Ciao, ciao. Come stai? Bene, a posto, tu stai bene? Benissimo, anche perché Bene. oggi faremo un viaggio attraverso la storia dell'Inter, quella Sì. che di fatto anche qui puoi vedere è stata la tua seconda pelle. Tra allenamenti e partite queste maglie le hai messe tolte chissà quante volte. Come no, 20 anni di Inter, solo questa maglia indossato, quindi hai detto bene, seconda pelle. Vederle qua è ancora una grande emozione. E allora faremo un viaggio un po' nel tempo attraverso quei 20 anni di carriera e non solo, perché intanto qui ce ne sono tante. Io però voglio sceglierne una in particolare, che è questa. Intanto diciamo che il tessuto rispetto a quelli che si usano adesso sono un po' diversi. Certo. E dietro c'è questo numero, 11. Numero 11, secondo me qui la mia memoria mi dice Karl-Heinz Rummenigge. Calle Rummenigge, Sì. esattamente. La memoria non ti inganna, anche perché Calle è stato uno dei primi grandi tedeschi con cui hai giocato, ci arriveremo. Questa in particolar modo è stata indossata contro l'Amburgo. Andato e ritorno. Mi metti in difficoltà, te lo ricordi meglio di sicuro tu, però diciamo che in una delle due partite possiamo dire sei stato un po' sfortunato. Sì, che ho fatto l'autoretta all'andata, sai, adesso non sarebbe mai autoretta, sai quando ti sfiora e va in porta. Però noi avevamo eliminato una tedesca prima col Colonia e poi l'Amburgo dopo, però perso 2-1 all'andata e vinto 1-0 al ritorno con gol su calcio di rigore di Liam Brady. E questa, vabbè, un bel ricordo insomma, di Karl-Heinz Rummenigge contro i suoi tedeschi. E com'era giocare in trasferta con queste maglie? Perché poi un conto quando indossi la maglia dell'Inter, arrivi a giocare in trasferta e questa maglia che già di solito diventa pesante, soprattutto questa, quando piove, è anche pesante per l'atmosfera che c'è attorno. Ma è pesante perché è una maglia sempre piena di storia e quindi tu quando vai su qualsiasi campo la devi onorare al massimo. Quindi soprattutto a livello europeo hai un'immagine da difendere, devi andare su qualsiasi campo e onorare la maglia. Ecco, indipendentemente dalla pesantezza, ma nell'84 per noi era bella, non pensavamo a quello che sarebbe arrivato dopo, però questo sicuramente è un bel ricordo, ecco, ma comunque sempre onorare la maglia che indossi, assolutamente far capire a tutti il senso di appartenenza. Questa è una maglia che avete onorato, direi, abbastanza. Cosa ti viene in mente? Questa, guarda, così a naso, secondo me è l'88-89, l'anno dei record, l'anno dello scudetto. Da un tedesco a un altro? Questo Lothar Matthäus. Lothar, sai, il primo tedesco innanzitutto con cui ho giocato era Hansi Müller, poi abbiamo parlato di Rummenigge. Lothar Matthäus è il più grande con cui ho giocato, perché aveva grande leadership, oltre a quello che dava in campo, ma era veramente un grande trascinatore. Ecco, poi il pallone d'oro, l'aneddoto con Trapattoni, sai che c'era sempre questa diatriba tra i due, però alla fine Trapattoni lo teneva lì a fine allenamento, gli ha fatto imparare a calciare di sinistro e lui fece un gol nel mondiale del 90, non so, forse proprio qui con la Jugoslavia, di sinistro, e poi ringraziò il Trap, vinse quel mondiale e gli venne anche pallone d'oro. C'era un altro che vinse quel mondiale ed era sempre chiaramente un tedesco. Voglio chiederti, qual era l'Inter anche soprattutto dei tedeschi? C'era la grande contrapposizione, il Milan degli olandesi, l'Inter dei tedeschi. Tu, lombardo, da sempre accogli con la maglia dell'Inter tre che arrivano dalla Germania e le usanze dei tedeschi sono particolarmente diverse. Com'era accoglierli dentro allo spogliatoio? Ma guarda, io penso che quando uno fa il capitano di una squadra deve far capire a chi arriva, soprattutto ai giovani ma anche agli stranieri, cosa vuol dire indossare la maglia dell'Inter. In quegli anni forse era anche un po' più facile perché tutti i grandi campioni erano da noi, quindi venivano e sapevano di essere in una grande squadra e di affrontare tutti i più forti del mondo. Quindi da quel punto di vista però loro erano forti mentalmente, i tedeschi, e si adattavano facilmente al nostro campionato. Poi abbiamo parlato di tedeschi, Matthäus e Brehme più o meno avevano lo stesso carattere, Klinsmann un po' diverso rispetto a loro. Forse non è un caso che sia andato a vivere negli Stati Uniti. È un po' diverso, difatti, caratterialmente diverso, sì. Anche perché questa è proprio la maglia di Italia 90, della Germania che vince, l'estate delle notti magiche. Sì. Uno pensa a notti magiche, la canzone, l'inno di quell'estate. Che rapporto avevate con la musica? Nel senso che adesso vediamo tutti i giocatori che arrivano, cuffie, ascoltano la musica. Non ti voglio
voglio chiedere un parere su quello che è il modo di concentrarsi di ogni singolo giocatore, ma proprio mettevate della musica nello spogliatoio? E chi la decideva? Nello spogliatoio no. Ok. Non eravamo ancora così avanti, adesso non lo so, io vedo anche allenando i miei ragazzi che mettono la musica e lascio fare, insomma, perché è un momento anche di concentrazione e la musica può andare bene. Sul pullman sicuramente musica per tutti, sentivamo sempre più o meno, poi subentra un po' anche di scaramanzia, no? E senti più o meno sempre le stesse canzoni. Però già allora col Walkman, non so se vi ricordate, tu sei giovane, però indubbiamente ognuno di noi ascoltava la propria musica. E tu quale ascoltavi? Ma io non ero un grande amante di musica, perché ancora adesso insomma non ascolto molto, quindi quello che mettevano gli altri per me andava bene. Anche perché poi passano gli anni, si passa da un po' di tedesco dentro lo spogliatoio a un'altra lingua, sempre di quelle parti. Voglio prendere questa maglia, però prendo anche il cellulare perché voglio farti vedere un video e voglio vedere se in questo caso ti voglio aiutare un po'. Questo è il gol col Norwich. Col Norwich che abbiamo vinto 1-0, 1-0 l'andata e 1-0 al ritorno. Quindi questa è la maglia di Dennis Bergkamp. E abbiamo anche quella dell'Olanda. Si passa dalla Germania all'Olanda, uno spogliatoio che ha vissuto tanti cambiamenti nel corso di quegli anni. Sì. Più in generale, in quegli anni l'Inter a livello europeo cambiava passo, aveva qualcosa di diverso. Sì, soprattutto in quell'anno lì dove Dennis è arrivato, a proposito, prima di far capire ai giocatori stranieri che venivano in Italia, io ce l'ho messa tutta con Bergkamp, lo portavo fuori con la moglie, tutto per fargli imparare bene la lingua. Ti dico la verità, forse è arrivato in un momento storico che l'Inter stava cambiando, perché lui poi l'ha dimostrato che è stato un grande campione, ma anche in quell'annata lì ci ha fatto vincere la Coppa, perché con i suoi gol, con i suoi assist, con le sue giocate ci ha permesso di arrivare. Però insomma grandi campioni, perché lui era arrivato insieme a Jonk e tutte e due veramente hanno dato tanto all'Inter e nella stagione europea. Secondo me nella storia potevano fare magari qualcosa in più come avevano fatto prima i tedeschi. Anche perché poi lo stesso Bergkamp ha fatto la sua grande carriera, direi, sì, con la maglia non dell'Inter ma dell'Arsenal. Prima ci raccontavi con Bergkamp, lo portavi fuori a cena. Sì. Dove andavate? Perché poi un conto è sempre la vita d'atleta, non la mettiamo minimamente in dubbio, però è anche curioso sapere le usanze, insomma, di un olandese che si trasferisce a Milano. No, guarda, perché lui poi andò a vivere a Civate, vicino a Lecco, che quella era una casa che prima c'era stato anche Lothar Matthäus e poi l'aveva presa Dennis, quindi non abitava a Milano, abitava fuori. Quindi quando andava a prendere si stava fuori Milano a cena e non si veniva a Milano. Ma anche in quegli anni era un po' diverso, perché un po' abitavano a Milano, ma un po' sul lago di Como, Lecco, come lui e come Civate, quindi si viveva poco Milano, si andava quasi maggiormente sul lago di Como. Anche perché prima, in realtà è una parentesi molto piccola, ci raccontavi di quell'aneddoto di Trapattoni e Matthäus che voglio analizzare adesso, perché dicevi dovevi fare qualche chilometro per andare a casa di Bergkamp. È vero che però c'era qualcun altro sempre con Matthäus che faceva qualche chilometro e il Trap vi chiedeva buttate un occhio al contachilometri di Lothar perché ogni tanto esce e va dalle sue parti. Sì, Lothar faceva avanti e indietro e poi dopo anche subito lei era Trapattoni e lui si era innamorata della showgirl in Svizzera e faceva avanti e indietro dalla Svizzera, dalla Lolita Moreno, me la ricordo. È così, prendere o lasciare Lothar, perché era uno di grande temperamento, un grande leader come ho detto prima, ma la forza, la mentalità che ci hanno dato era importante, perché tu gli dicevi, Lothar, non so, giochiamo contro il Lecce, e lui dice, che paura hai? Domani vinciamo, mi diceva. E poi immagino anche l'accento, vinciamo, sì. Ma una partita mi ricordo col Partizan Belgrado, 3-0 all'andata, fine primo tempo siamo sotto 1-0. Un campo, se non sbaglio, campo era impossibile. disastroso. E lui si alza e fa, ragazzi tranquilli, faccio gol io. Ha fatto gol lui dell'1-1. No, era un vincente, aveva questa mentalità e l'aveva portata nello spogliatoio. Quella era una grande squadra perché c'erano 6 italiani che giocavano in nazionale, più i tedeschi, e lui veramente era il nostro leader. La cosa bella degli anni 90 è che spesso sulle maglie si osava un po', sì, nel senso che venivano utilizzate diverse immagini. Penso magari al Mondiale 94 con i portieri, soprattutto Pagliuca, che anche con la maglia dell'Inter ha indossato maglie particolari. Arriva il nome, sì, e arriva anche un giocatore. Vabbè, questo è un fenomeno. Le prime volte che si è presentato alla Pinettina
la tecnica in velocità che ho visto da lui non l'ho visto da nessun altro giocatore, veramente, ma anche in allenamento faceva delle cose ancora superiori di quello che vedevi in partita, veramente, soprattutto il primo anno ci ha fatto vedere delle cose incredibili. Sono legato tantissimo a Ronny perché è un bravo ragazzo, si è inserito subito nella squadra e veramente ci ha deliziato con le sue giocate. Anche perché era quella poi la stagione dell'anno della finale a Parigi, che purtroppo tu non giochi perché Sì. eri purtroppo squalificato, però parlavamo di Matthäus, di Bergkamp, delle loro usanze. Ronaldo è un brasiliano che arriva in Europa, passa da Eindhoven, quindi l'Olanda, passa da Barcellona e già lì il clima un po' più latino si sente, e poi arriva in Italia con questa potenza che ci raccontavi essere incredibile. Con lui hai condiviso qualche momento extracampo e anche lui come si preparava alle partite, insomma poi il DNA brasiliano alla fine viene fuori. Viene fuori, assolutamente, la viveva con molta leggerezza, con spensieratezza. Sai, mentre noi italiani la concentrazione, l'attenzione al dettaglio, anche prima della partita la concentrazione, poi ognuno la trova nel suo modo, no? Ognuno ha la propria sensibilità. A lui piaceva scherzare con tutti, anche 2 minuti prima di entrare in campo scherzava con chiunque e la viveva in questa maniera qua. Ma poi era forte dentro, mentalmente, ecco, sapeva reggere le pressioni molto bene, quando andava in campo sfoderava tutto il suo talento. Dalle notti magiche del 1990 alle notti magiche, alla notte magica di Parigi, quella in cui l'Inter vince la Coppa UEFA, a una traversa forse infernale, perché passiamo da Italia 90 a Francia 98. Francia 98, questo è il mio 4º mondiale. Io ero fuori dalla nazionale da tanto tempo e proprio in quella finale di Parigi dove non gioco, Maldini mi dice, Cesare che era l'allenatore, mi ha detto: se guarisci, anche perché ero anche infortunato, ti porto al mondiale. E quindi sono andato a giocare il mio 4º mondiale, che lo porto ancora nel cuore, insomma, perché quando lo raggiungi attraverso tanti sacrifici, con un tuo obiettivo che avevi sempre in testa di tornare in nazionale e giocare il 4º mondiale, è stato molto bello. Anche perché dal 1982, in cui diventi già lo zio di tutti, anche essendo il più giovane, arrivi al 1998 in cui forse lo zio dello spogliatoio lo eri sul serio. Lo ero, sì, perché il capitano era Paolo Maldini, però insomma l'esperienza, no, quando giochi il mondiale così, con Paolo mi confrontavo molto, ma quello era un bello spogliatoio. Demetrio Albertini, un'altra bella testa che c'era in quello spogliatoio, ma era una bella squadra, l'ho vissuto bene perché poi io sono entrato, ho giocato con l'Austria, ho giocato con la Norvegia, e anche contro la Francia perché si era fatto male Alessandro Nesta e Cesare Maldini mi ha detto: guarda, qualsiasi difensore si fa male, tu sei il primo cambio, e sono entrato io, quindi per me veramente quel mondiale è stato molto bello, lo porto nel cuore. Questo è un mondiale davvero che poi nel momento in cui si arriva ai rigori può succedere di tutto. E in quegli anni succedeva di tutto sempre a noi. Sempre il 90, il 94 e il 98. Adesso voglio farti fare una carrellata tra tutte queste maglie. Sì? Dietro c'è qualche nome. Ti lascio massima libertà di guardarle, provare a vedere che nome c'è dietro. Per esempio già qui c'è quella di Paul Ince, perché abbiamo parlato di tedeschi, sì, di olandesi, di inglesi con Ince. Diciamo che gli inglesi in realtà nel campionato italiano sono sempre stati pochi e hanno sempre avuto qualche difficoltà. Lui però con la tifoseria inizia ad avere un rapporto unico. Unico perché è un trascinatore, è quello che piace al tifoso interista, perché lui non tirava mai indietro la gamba, era un grande lottatore e dava tutto per la maglia, e quindi questo è quello che piace, perché quando parliamo di valori sono questi, perché i valori dell'Inter sono diversi da tutti gli altri, non dico migliori o peggiori, ma diversi, e quindi tu quando indossi questa maglia lo devi capire, e lui l'ha sempre fatto con grande orgoglio, con grande determinazione. Com'era anche lui, insomma, la vita di un inglese che si trasferisce? Non si può dire tutto qui, non si può dire tutto, si può quindi stiamo con quello che ti ho detto. No, era un positivo, ecco, sicuramente. Poi fuori dal campo sappiamo, tedeschi, inglesi, la birra, un bicchiere di vino in più, insomma, ci sta da quel punto di vista, ma a fine partita. Ma durante la gara, se volevi contare, lui c'era. Anche perché poi c'è Zamorano. Zamorano, cuore. Uno saltare di testa così non l'ho mai visto, cioè l'ho visto perché c'era Aldo Serena che era fortissimo, ma anche lui veramente giocava col cuore. Assomiglia un po' a Ince, nel senso come temperamento e come attaccamento alla maglia, ecco. Quindi con Zamorano sono legato alla Coppa UEFA che abbiamo vinto, un bel personaggio.
Sì, sono convinto anche io, un po' come Ins, ma questa volta non ti faccio domande. Bravo. Si passa da Zanetti. Via grande capitano, e quindi io gli ho dato la fascia, e racconto questa, la prima volta che si è presentato a Cavallese con Ottavio Bianchi, facciamo un possesso palla e non la perdeva mai. Questo qui dove arriva? Per farti capire poi che carriera ha fatto, straordinaria. E quindi sia come ragazzo, come tecnicamente ha fatto veramente molto bene. A Simeone, sì. Un altro che come Ins magari non ha indossato tante volte la maglia nerazzurra, però ancora adesso è rimasto nel cuore dei tifosi. Diego ha saputo soffrire, perché quando tu fai fatica poi per raggiungere i tuoi obiettivi, perché all'inizio non era buono il rapporto, perché non si era inserito subito, ma dopo una grande mentalità vincente, si è inserito alla grande, e veramente gli anni che ha fatto all'Inter li ha fatti bene, assolutamente. Qua inizia un'altra carrellata in cui hai già cambiato la tua carriera. Sono passato dall'altra parte, ho smesso. Diciamo che raramente nella tua carriera da giocatore sei stato in tribuna. Ti sei sì, spostato in tribuna, però per diventare il commentatore. Certo. Qua ce ne sono un po' di un Inter che vince gli scudetti e ce n'è una che ti lascio trovare, perché torniamo al tuo, possiamo dire, quinto mondiale forse? Ah, quinto mondiale, allora guarda, la vedo, ho già capito, è questa? È questa, di chi è? Ah, di Materazzi, cacchio. Posso prenderla? Vabbè, questo sì, è il mio quinto mondiale da telecronista. Possiamo dire, prima abbiamo visto Zamorano, il tuo mondiale 4+1 forse, no? Sì. Nel senso che è il tuo primo da commentatore. È stata una cavalcata incredibile. Non dico che li abbiamo trascinati noi, perché noi facciamo solo i commentatori, però ancora adesso l'andiamo a Berlino in giro i ragazzi così, cioè, me lo ripetono ancora, quindi è rimasto proprio nella memoria del tifoso italiano. Ed è stata un'avventura bellissima. Anche perché poi nella tua carriera diciamo che raramente... Oh, e Materazzi è stato un protagonista. Esatto, assoluto, e poi raramente ti abbiamo visto, possiamo dire, perdere la calma, nel senso che davvero raramente... No, in campo non potevo avere questo carattere, in campo mi trasformavo, quindi anch'io l'ho persa la calma. Però diciamo che sì. sei famoso per quelli che sono i valori, certo. dell'Inter. Quell'estate lì andiamo a Berlino, insomma, vivi da commentatore ancora una volta i rigori, quei rigori che nel 90 ti e ci hanno condannato, nel 94, nel 98, poi arrivi lì, questa volta i rigori però valgono la coppa. Valgono la coppa, poi ci sono quelle sensazioni che tu intuisci e dici no, l'Italia va fino in fondo. Io ce l'avevo nell'82 e anche nel 2006, lo capivamo, quella sensazione positiva, e anche i calci di rigore con la Francia ce la facciamo. Cioè, dentro di me ero convinto di questo, ecco. Poi tirare un calcio di rigore è un'abilità tecnica, quindi devi arrivare lì, devi essere freddo, devi saper gestire le emozioni, e tutti quelli che hanno calciato rigore l'hanno calciato perfettamente. L'Italia ha vinto con merito quel mondiale. Questa è una stagione facile da ricordare, sì. che per te assume un valore ancora più importante. Dici perché? Questa è la mia ultima stagione all'Inter, sì, perché vedo questo stemma della Champions, dove siamo arrivati fino a giocare un quarto di finale col Manchester United. Se ci fosse stato il VAR, lì soprattutto nella partita d'andata, che ci hanno annullato un gol clamoroso, insomma, avremmo potuto fare un percorso diverso, io dico, e anche con, non me ne voglia nessuno, con il nostro mister che aveva iniziato quell'annata, che era Gigi Simoni, perché è stato un grande Gigi Simoni, ho avuto tanti allenatori, da tutti ho rubato qualcosa, ecco. Però gli ultimi anni con Gigi sono stati, perché con lui sono tornato a fare un mondiale, e lui mi ha detto: per me non interessa che uno ha 18-36 anni, gioca chi merita. Io ho fatto una stagione bellissima, quella prima, questa l'ultima un po' tribolata, però insomma la ricordo come mia ultima, e questa l'ultima Champions che ho giocato. Anche perché poi sempre in quell'anno intanto condivide lo spogliatoio con Ronaldo, sì, con Roberto Baggio, e se parliamo di Champions League c'è quella doppietta incredibile contro il Real Madrid. Come no? Con Real Madrid pensa, ho avuto un'occasione anch'io, che non sono mai riuscito a fare un gol in Europa, e l'avevo avuta sull'1-1 e poi l'abbiamo ribaltata, no? 2-3-1 con i gol di Roberto Baggio. Abbiamo passato il turno e siamo andati avanti, poi ci è toccato nei quarti di finale il Manchester. Robbie ce l'avevo anche come
compagno anche in nazionale, persona, diciamo così, dai valori profondi, e quindi Roberto era questo, magari non lo vedevi, poi quando nel momento del bisogno lui c'era come amico, e quindi Roberto è una persona particolare ma speciale. Ti ripasso l'ultima. Questa. E ti ripasso questa. Non è in realtà la tua prima, è quella però dell'anno in cui arriva l'esordio in Serie A, stagione 1980-1981, e tra l'altro il tuo esordio arriva, diciamo, abbastanza vicino a quella che di fatto abbiamo parlato di seconda pelle, è stata la tua seconda casa, a Piano Gentile, perché esordisci contro il Como. Questa, intanto è bello vedere quanto siano cambiate le maglie, e la 9 di Spillo Altobelli, abbiamo parlato di grandissimi attaccanti. Che effetto ti fa a distanza di anni vedere, diciamo, l'ultima stagione, rivedere quella che poi è stata la prima, che effettivamente ti porta a giocare tra i grandi? Guarda, se tu vuoi sapere cosa ho a casa io, fuori ho questa e non questa, perché mi piace ricordare l'esordio, poi quando finisce, anche se finisce bene, però questa ce l'ho fuori nella mia bacheca, perché è un ricordo speciale. Nel senso, quando fai l'esordio con la squadra dove tu hai fatto tutto il settore giovanile, hai fatto tutta la trafila e te la senti proprio addosso. Quindi esordire a San Siro contro il Como, dove la prima palla faccio un errore perché il rinvio di testa e fa gol Gobbo, però la recuperiamo quella partita lì, la vinciamo 2-1 con tante polemiche, perché poi da lì è partito il viaggio, hai capito? Non sono più uscito. Perché tante volte l'esordio uno lo può anche fare, ma poi devi rimanere in quella squadra, e quando ci rimani per 20 anni vuol dire che hai fatto la storia e sei rimasto nella storia di questa grande squadra. Siamo arrivati alla fine di questo lungo viaggio con l'ultima, la prima, in mezzo tante emozioni, tanti ricordi da giocatore, da commentatore. Ce n'è ancora una, perché questo è un po' un mix di tutti gli ultimi 20 anni per celebrare la partnership tra Inter e Nike. Insomma, ti abbiamo fatto viaggiare nel tempo, questa è tua, perché bellissimo. Intanto c'è il tuo numero 2, c'è la città di Milano dentro e ci sono gli ultimi 20 anni di Inter. Ti abbiamo fatto vivere il passato, poi chiaramente nel futuro comunque un po' ci rimani. Ah sì, ma chiunque rimane nell'Inter, nella storia, anche se ha fatto una presenza, ha fatto la storia dell'Inter. Quindi vi ringrazio tanto, davvero. Se dovessi scegliere una tra tutte queste, tra compagni di squadra, avversari, perché abbiamo visto la Germania, abbiamo visto la Francia di Djorkaeff, quale ti porti dietro, e se ti va di sceglierne una da indossare adesso? Allora, farei torto a qualcuno, perché veramente sono stati tutti i miei compagni di squadra, insomma, e poi altri sono maglie gloriose che ho commentato, che hanno fatto la storia dell'Inter. Se devo scegliere una maglia, io scelgo questa qui, perché è l'anno dei record ed è stata una stagione incredibile. Quindi questa come maglia da indossare. Poi se devo scegliere una maglia da ricordare, non me ne voglia nessuno, ma prendo questa qui di Spillo Altobelli, perché è l'inizio. Quello aveva vinto uno scudetto con tutti italiani, e l'identità italiana secondo me deve essere importante, quindi ricordare l'esordio mio e visto che qui c'è la maglia di Spillo, ricorderei questa. Grazie Beppe. Grazie a te, grazie. Bello.